finalmente. Bene, non dovete preoccuparvi. Chiuderemo il binario e lo faremo sgombrare. Quel binario sembra danneggiato. Devi essere sostituito. Sì, hai ragione, Max. Ma che cosa è successo? È colpa di Coco, non si è fermata al semaforo. Coco? Oh, no. Scusate, ho bisogno di essere rimorchiato fino all'officina. Non sono in grado di andare da solo. Non riesco a muovermi dallo shock. Max, pensaci tu. Oh, oh, come farò? Il mio povero gancio. Coco, non ci ho mai messo così tanto a trovarmi. Questo è il miglior nascondiglio di sempre. Max, non so cosa sia successo a Coco. Puoi trainare il vecchio Pit fino al deposito? Va bene. Siamo arrivati. Oh, Marco, vieni qui, ho bisogno del tuo aiuto. Scusa, Wilson, ma dovrai nasconderti da un'altra parte. Ma questo è un nascondiglio perfetto. Coco non riuscirà mai a trovarmi qui. Coco non ti sta cercando, è molto lontana da qui. Davvero? Oh, sarà meglio che io avvisi Bruno. Coco, fermati! Coco, il binario è chiuso! Coco! Coco! Oh no! Coco! Fermati! Cosa? Che c'è? Coco, stai ancora giocando! Sono arrivata al livello 8, è meraviglioso! No, non è meraviglioso per niente! Ma... sei ossessionata da questo gioco! No! Non togliermelo! Mi dispiace, Coco, è per il tuo bene! Sei un pericolo sui binari! Ridammi il mio gioco, per favore! Mi manca pochissimo per superare il punteggio di Max! Aiutatemi! Marco, non ci crederai, ma ho appena trovato una ruota! Fantastico! Con le vibrazioni! È così che si smagnetizzano le cose! Se solo riuscissimo a scuoterlo più forte! Oh, oh, aiuto, mi gira la testa! Non sta funzionando, non è vero! Mi dispiace, piccoletto. Forse è meglio che tu ti faccia vedere da Marco. Ecco fatto, Coco. Fantastico! Dov'è Wilson? C'è ancora tempo per allenarci? Sono tornato! Wilson? Sì. Provate a prenderci! Guarda, Bruno! Hai visto che bel cuccioletto? Oh, dove? Presa! Oh. Abbiamo preso Safi e Max! Yeah! Yuppie! Non mi sento tanto bene! Marco, non sta funzionando! Mi dispiace, Wilson. Forse col tempo si staccheranno da soli. Oh, no! Annuncio speciale. Bruno ed Emery sono i treni più forti della città. Vi consigliamo di mantenere le distanze. Forza, prendiamoli! Treni in partenza! Emery, non senti? Vitti sta chiamando. Non riesco a sentirla. Oh, non è giusto! Aspetta che ti metta le ruote addosso! Oh, non mi prenderò! Noi cavalchiamo i binari! Sì! Sì! Cavalchiamo i binari! Grazie per il vostro aiuto! Anche per un treno forte come me, questo è un lavoro molto pesante! Nessun problema! Oh, Dea! Tu non dovresti essere qui! Wilson, fa qualcosa! Safi, basta! Lascia stare Dea! No! Fermatevi ora, basta! Basta! Oh no! Bea! Ciao, Emery! Safi dice che le stelle non possono parlare con i soli. Ma è assurdo! Siamo tutti amici! Già! Sono dietro il masso! E stai bene? Sì, sto bene, grazie.
grazie. Oh, Bea, mi dispiace tanto. Non avrei mai dovuto separarti da Leo. Già, la tua regola sulle stelle e sui soli non è molto carina. Sono d'accordo. Da oggi basta regole. Sì! Oh, ora entrambi i binari sono bloccati. Aspettate, ho pensato a un'altra regola. Oh, no! Le stelle e i soli devono lavorare insieme. Sentite! Sta funzionando! Sì! Continuate così, spingete più forte. Un'ultima spinta. Ci sono quasi. Ancora un po'. Ora tutti insieme. 3, 2. Ce l'abbiamo fatta insieme! Pura fortuna. 7 in punto, non scordarlo. Ah. Grazie per aver rimesso a posto i container. Di niente. C'è qualcosa di semplice da fare? Potresti caricare un vagone con della ghiaia. Io torno tra poco. Strano. Aiuto! Ah! Non posso muovermi! Ho fatto disattivare i miei superpoteri! Dov'è finito Superlock? Dobbiamo iniziare le riprese! Devo riuscire a trovare un modo per raggiungere il set! Cipicchiola, non ti preoccupare, ci pensiamo noi! Sarai fuori in un batter d'occhio! Siete solo treni ordinari? Come farete senza dei superpoteri? Non ci servono i superpoteri. I treni ordinari fanno grandi cose quando lavorano insieme. Cavalchiamo i binari! Treni in partenza! Oh, no! E ora cosa ha combinato? Bene, continuate così. Movimenti lenti ma decisi. Wow! Dei treni ordinari mi hanno salvato la vita! È davvero incredibile! Sì, ti abbiamo salvato noi, Superlock! Beh, a quanto pare non sono un granché senza i miei superpoteri. Sei stato abbastanza bravo! Sì, non eri così malaccio! Ma ho imparato una cosa veramente molto importante da tutti voi. Quando si tratta di treni, niente è ordinario come può sembrare! Vorrei ringraziare gli abitanti di Chuggington per avermi mostrato che lavorando insieme tutti possono essere supertreni! E sei riuscita lo stesso a raccogliere tutto? Sì, ho dovuto escogitare un altro modo per riuscirci. Oh, questo vuol dire fare del proprio meglio. Oh, ho trovato! Sefi, tu sei un vero genio! Cari sindaci, come vi stavo dicendo? No. Più che raccontarvi quanto sia meravigliosa la vita qui a Chuggington, preferisco mostrarvelo. Bene, che il nostro film abbia inizio! Erano anni che sognavo di dire questa frase. So come salvare il mio film, ma non ho molto tempo. Potete aiutarmi? Puoi contarci! Ma certo, al tuo servizio! Pete, puoi tenere impegnato il sindaco per un po'? Ma certo, Prugno, lascia fare a me. Bene, ora mettiamoci al lavoro. Mostriamo a tutti quanto sia speciale la vita qui a Chuggington. Sì! È tardi. Bruno sarà qui a momenti, non è vero, Pete? Oh, ma sì, certo. Il giovane Brusco non la deluderà, Sua Eccellenza. Ora, mi aveva detto di riferirle qualcosa, ma non ricordo. Ce l'ho sulla punta del fischietto. Che cos'era? Beh, ad ogni modo, sindaco, lei si ricorda quando è successo? Ah, già! No, sicuramente non se lo ricorda. Probabilmente non era ancora nata. Scusi per il ritardo. Oh, Bruno, finalmente sei arrivato. Spero che tu abbia completato il film. Sì. Guardi con i suoi occhi. Chi rende speciale la vita a Chuggington? Noi non amiamo aspettare. Ci piace tenerci in movimento. Le cose non sempre vanno come vogliamo. Oh no! Ma cerchiamo sempre di non abbatterci. Una nostra grande virtù è l'altruismo. Ci aiutiamo l'un l'altro per raggiungere gli obiettivi. E non importa quanto duro sia il lavoro, lo portiamo sempre a termine con il sorriso. Chi rende Chuggington un posto speciale? Noi tutti! Rendiamo speciale la nostra Chuggington! E alla
fabbrica del gelato, ma senza sballottarmi troppo. Ci proverò. Ciao, Emery. Ciao. Oh, Sebi, stasera faranno delle riprese nel parco safari e siamo tutti invitati. Yippie! Mercato agricolo fatto. Sì, wow. Finiranno i colpi di fischietto. Incredibile. Sì. Beh, allora devo andare subito al treno lavaggio a lucidare bene la carrozzeria. Oh. Hai sentito? Oh, no. Dici sul serio? Lo sapevo. Perché non vieni anche tu? Hanno bisogno dell'aiuto di tutti noi. Beh, è sempre stato un sogno per me recitare in un film. Allora, cosa avete imparato oggi? A stare molto attenti ai tunnel. Anche ai ponti. E ai rami degli alberi. Ah, ottimo lavoro. Abbiamo finito, fantastico. Devo andare a ciaca ciaca ciupo. Ciao, Coco. Ciao. Giusto in tempo. Tra poco la luna sarà alta nel cielo. Bene, mimetizzatevi e posizionatevi in un luogo più silenzioso. Oh, non vedo l'ora. Si stanno preparando. Incredibile! Sto per assistere ad uno spettacolo meraviglioso. E io riesco a sentire gli uccelli. Wilson, allora sei tu. Ma che cosa ci fai qui? Non l'avrei detto a qualcuno. Certo che no. Fate largo, fate largo. Sto arrivando. Meglio. Oh, ma che fanno qui? Incredibile. Oh, forte. Oh. È successo per colpa mia. Avrei dovuto mantenere il segreto. Così, brava piccolina, ce l'hai fatta. Sei ufficialmente un trenino a vapore. Oh, questo sì che è sbuffare. Sono molto orgoglioso di te, piccola Uffi. È stupefacente. Fantastico. Hai fatto davvero un ottimo lavoro. Grazie, sono un trenino a vapore. Posso muovermi e fare tanto vapore. Magnifico. Oh, che emozione, guardate, mi sto commuovendo. Bea, fai fare un bel giro nella stazione alla nostra nuova amica. Fallo vedere in quale rimessa andrà a dormire. Va bene, vieni con me. Deposito carichi. Deposito locomotive. Wow. Rifornimento. Dove? E riciclaggio. Fatto. Va bene. C'è Leo? Leo, è successa una cosa terribile. È arrivata una nuova apprendista e noi due dobbiamo lasciarle la nostra rimessa. Davvero? E dov'è? Guarda, l'ho lasciata laggiù. Da sola? Bea, non è stato carino da parte tua. Anche noi non avevamo amici quando siamo arrivati. Sì, invece, noi avevamo l'un l'altro. Oh, Leo, hai ragione. Sono stata davvero antipatica. Forza, raggiungiamo la nuova arrivata. Mi dispiace tanto, Uffi, non avrei mai dovuto lasciarti da sola. Sì, non mi sento ancora molto stabile sulle ruote. Ti presento, Leo. Ciao. Ma voi due siete uguali. Sì, e da oggi saremo i tuoi nuovi amici. Uffi, vuoi vedere la tua casa? Sì, per favore. Leo, Bea e Uffi sono pronti a partire. Sì. Leo! Bea! Abbiamo sbagliato strada, è dall'altra parte. In marcia. Devo averli oltrepassati. A quanto pare non ho più le forze di una volta. Orwin! Facci picchia, che fatica! Dove sei? Sto arrivando! Ottimo lavoro, Coco! Grazie! Orwin! Finalmente! Miei piccoli dolci trenini!
sono stata così in pensiero. Ti senti bene? Non è niente. Andiamo. Forza, seguitemi. Ma sei sicura di stare bene? Sì. Ho solo poco fiato. Oh no, hai finito tutto il vapore. Bene, abbiamo finito. È giunta l'ora di tornare a casa. Quindi chi entrerà nella squadra? Ve lo rivelerò quando saremo a casa. Non riusciremo mai a diventare dei buoni soccorritori. Olwyn ha bisogno di essere soccorsa. Potremmo spingerla fuori. Giusto! Non preoccuparti, Olwyn! Ci aiuteremo noi! Sono pronto, Carla, quando vuoi. Va bene. Oh, guarda! Che cos'è? Sei pronto? Ecco che arriva! Ho finito, Christian! Ma che meraviglia! Aspettami! Ciao, piccolina! Non ti ho mai vista qui prima d'ora. Io sono nuova! Sono un trenino a vapore! Guarda, quando cammino... Faccio tanto vapore! Sì, lo vedo! Ti saluto! Oh, ciao, piccolina! Sii prudente! Uffi! Dove sei? È andata da quella parte! Oh, supera, ciupicchiola! Sono un trenino a vapore! Arrivo! È divertente sentire la sabbia sotto le ruote. Bene, ottimo lavoro, Bruno. Grazie. Troppo veloce, troppo veloce! Oh no, attenzione! Aiuto! Sto arrivando! Posso farcela! Tutti i fischietti, Wilson. È stato davvero emozionante. L'hai salvata, sei un eroe. Tu hai affrontato questa emergenza brillantemente. Eccellente, Wilson. Grazie mille, Aldo. Ti avevo promesso che sarei tornato e che avrei riprovato, e l'ho fatto. Ottimo lavoro, Wilson. Oggi tutti hanno imparato come funziona una ferra trenini, anche la piccola Uffi. Che manchi un pezzo. Aha! Oh, è facile. Se potesse vedermi, Dunbar sarebbe orgoglioso di me. Ah, ok, ho capito. Da che parte deve andare? No, non da quella parte. Così va meglio. Ci sono quasi. E adesso? Tirare, tirare, tirare! Ah, ho capito! Più veloce, più veloce, più veloce! Per tutti i fischietti, no! Dimenticato di venirvi a salutare. Arrivederci, Dunbar. Buona fortuna. Dov'è finito, Bruno? Era venuto a cercarti, Aldo. Oh, non ci siamo incrociati. Bene, trenini, cavalchiamo i binari. È ora di andare. Accipicchiolo, ho sbagliato tutto. Perché non ho ascoltato Aldo? Va bene, ci riprovo. Occhi chiusi. Devo essere armonioso. Chi va piano va lontano. Senti l'armonia. Dove sono tutti i vagoni? Qui c'è solo quella cosa noiosa. Impariamo a usarla. Indietro.
avanti, indietro, avanti. Sa fare qualcos'altro? No. Ce l'abbiamo fatta! Sì, abbiamo imparato a usare il pianale! E lo abbiamo fatto da soli, noi siamo tipi alzati e vai! Molto bene! E che cosa mi dite di tutti quegli altri vagoni? Quelli non siamo riusciti a capire come si usano. Possiamo avere una ruota d'oro? Oh! Ma che succede? Locomotive sparse per tutta la città. Hanno sporcato la mia carrozzeria con una vernice indelebile. Non è possibile, mi ci vorranno delle ore per riuscire a pulire tutto questo disastro. Sto fumando dalla rabbia. Qualcuno di voi ha visto il mio carro scorta? Non riesco a trovarlo da nessuna parte. Vì, qualcuno ha preso tutti i miei attrezzi. Mi dispiace, Leo e Bea. Dopo quello che avete combinato non posso premiarvi con la ruota d'oro. Anzi, sono costretta a levarvi quella che vi ho dato oggi. Oh no! Ora, voglio che facciate ritornare questa stazione com'era prima. Sì, va bene. Ci dispiace tanto, Vì. Leo, siamo stati degli egoisti. Abbiamo pensato solo alla ruota d'oro. E non ci siamo preoccupati delle conseguenze. Sarà meglio rimboccarsi i pistoni. Oh, eccomi qua! Grazie ancora per oggi. Vi serve una ruota? Sì, per favore! Puliamo!